ritorno a dire che ho un imbecile naturalmente e-Then se vuoi per analoghi i miei cuarelli imbecille imbecille Na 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 Imbecine! Dagli il microfono! Dagli il microfono! Testa di cazzo Defficenta! Hai capito? Imbecine tu sei un paramuso Senti le suecche! Litti! In dacchietta! Che cosa... Sei un imbecine! Potremmo taccare questa vicina Mah! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Siete delle merde! Se non sapete fare questo lavoro, non lo fate! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì!